Buonasera. Come va? Così. Chi stanno biscottando? Jimmy il carciofo. Ah, lascio aperto. Ah sì, aspetto degli amici. Prepararci qualcosa da bere. Va bene, Sonny. Beh, non si saluta, eh? Fa caldo qui, voglio un po' d'aria. E tu che c'hai da ridere? Senti, 11-12, qui la musica la dirigo io, chiaro? Sta calmo, rachitico, se non vuoi pulirti il sedere con il gomito. Fermi. Sei un duro, eh? E dici foto, dici. Spaccone, come ti chiami? Per nome, e tu? Se te lo dico ci scappa lo schizzo nelle mutande. Miagola. Mai sentito parlare del tigre? È un formaggino. Dimmi come ti chiami e ti faccio preparare una barra di cemento per quando esci. Ehi, ma tu sei... Sì, Sonny Abernati. E adesso che lo sai, non mi rompere i cocomeri. Scusa, non ti avevo riconosciuto. Ok, ok. Date una mano a rachitico. Quando uno è nato con la camicia, indovina chi ti ha rotto il braccio. Sonny Abernati. No. Lui, in persona. Sono proprio contento. Com'è che t'hanno beccato? Non mi hanno beccato. Mi sono fatto arrestare solamente per questa notte. Sapevo che transitavi da queste parti e volevo dirti personalmente che la Boveri, compresa Little Italy, da oggi passa sotto il mio controllo. Obiezioni? Ma ti pare? Il guaio è che Little Italy non è solo mia, è anche di Al Capone, lo sai? Era di Al Capone, ho già parlato con Al, neanche lui obbietta. Vorrei vedere. Riparti subito? Solo il tempo di sistemare una faccenda. C'è un canarino che non ha nessuna voglia di cantare, ma canterà. Canterà parola di Sonny Abernati. Tigre e la sua ganga è di passaggio nelle prigioni della città. Allora, fatti uscire il fiato, carogna. Canta, se non vuoi finire in mare con le zampe in un blocchetto di cemento, capito? Avanti, canta. Ah, canta. Andiamo, fammi guadagnare questo dollaro, per favore. Canta. Ecco. Bravo. Più forte adesso. Dai, dai. Tu sì che sei un amico. Senti. Ehi, canta. Sì, sì, ma è stata una faticaccia però. Sì, scusate la porta. Vuoi rispondere? Edica te, idiota. Te ne do altri cinque, se la fai star zitta. Oh, sarebbe facile, te lo garantisco io. Tutti ci desidero. Oh, certo che dico. Dagli giù e poi vediamo. Ci provo. Ti annoi da solo, eh? Ma se ti comporti bene ti porto a New York. E altri ti faranno compagnia. Sapete migliaia. Milioni forse. Ah, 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 ah.